Decidere di viaggiare con il treno Agrigento-Palermo, sebbene possa trattarsi di un'esigenza, rappresenta un grande disagio per i passeggeri. A denunciare le condizioni inaccettabili dei malcapitati viaggiatori è Claudia Casa con un post di sfogo su Facebook, con il quale racconta di essersi trovata ancora una volta in una vera e propria bolgia dantesca. Purtroppo la Sicilia e soprattutto la provincia di Agrigento continuano a soffrire di carenze dal punto di vista del trasporto pubblico che a nostro modo di vedere toccano il loro apice per quanto riguarda soprattutto l'utilizzo del treno, soprattutto del treno da Agrigento a Palermo. C'è già capitato più volte, a me personalmente è capitato di dover viaggiare in condizioni che sono assolutamente inaccettabili, con un treno formato esclusivamente da una carrozza più due motrici, quindi con pochissimi posti già in partenza, e che durante il percorso, quindi durante le fermate alle varie stazioni, si è riempito all'inverosimile. Questo è capitato per esempio alla vigilia del lungo ponte che c'è stato per i morti, quando siamo partiti appunto da Palermo in direzione Agrigento con il treno che proprio appunto scoppiava, con la gente che era seduta sui gradini, che stazionava in piedi nei corridoi, quindi in condizioni di assoluta insicurezza di viaggio. Ci sembra che tutto questo sia assolutamente inaccettabile. Noi abbiamo già una pessima situazione per quanto riguarda la viabilità non solo interna, ma soprattutto quella che appunto conduce tanto a Catania ma soprattutto a Palermo, e quindi auspichiamo che veramente da questo punto di vista si ponga al più presto un rimedio. Ci è stato detto che con l'anno nuovo nel 2020, nella primavera del 2020, dovrebbero entrare in funzione dei nuovi treni, quindi con più carrozze disponibili per i passeggeri che ogni giorno utilizzano il treno Palermo-Agrigento. Noi lo auspichiamo, cioè speriamo che appunto questa promessa venga mantenuta e che si facciano viaggiare appunto le persone in condizioni non più così disagiate.